Con l'erba nel mio bellotto Ti ricordavo con in testa due neuroni Non è cambiato un cazzo con gratulazioni Coglione eri e coglione rimani Se ti becco in giro ti alzo le mani La tua ragazza devo dire che è attraente Ora le chiedo dove ha fatto l'incidente Almeno mettile qualcosa in testa E se la vede uno sbirro ti arresta Dai non puoi essere così sfigato Ancora i tuoi si chiedono perché sei nato Quando passi tu tutti cambiano aria Ma sei simpatico come la viaria E anche se ti penso per poco Spero ogni giorno che tu possa prender fuoco Con quella faccia da minchione ritardato Mi meraviglio che non ti abbiano già pestato Forse in te cambierei pure per rucchiere Mi fai cagare te lo voglio far sapere